preservativo versus sottocutaneo, anello, spirale, bastoncino, cerotto, diaframma, pillola. Tutto questo versus preservativo. Già, perché come va l'atto sessuale, quanta energia si sprigiona, dipende anche da quanta roba chimica ti butti dentro. E dipende anche da quanto sei leggero nel momento in cui lo fai, e dipende anche dal fatto che ti salvi e stai sereno. Tutto questo elenco di cose che ti ho elencato rappresenta le contraccezioni, i contraccettivi, tutti prettamente al femminile. Dall'altra parte nel maschile c'è invece il preservativo maschile, anche se adesso è arrivato anche in Europa il preservativo femminile. In questo video ti parlo dell'importanza e ti riporto la mia esperienza dell'importanza di usare il preservativo assolutamente quando fai sesso, anche se hai 60 anni, sia dal punto di vista di salute per la donna, di rispetto per la donna se sei uomo, sia dal punto di vista energetico, appunto quanta veramente energia metti dentro pura nel momento in cui fai all'amore, e quindi elimini tutto quello che è chimico e che è come se fossero, quando sei sull'autostrada, i lavori in corso, ti fa rallentare. Ora, la mia esperienza è principalmente questa. Sono passati tantissimi anni da questa mia esperienza, ma siccome una settimana fa ho conosciuto questa ragazza italiana che vive a Londra, e si sa che le donne a un certo punto parlano di certe cose, si è intavolato il discorso relativo al sesso e io sono veramente rimasta sorpresa e stordita nello stesso tempo, piacevolmente sorpresa, perché ho visto che c'era un elemento comune, e stordita perché vedo che nonostante siano passati 15 anni esiste ancora sempre lo stesso problema, che nel momento in cui si dice la parola preservativo, boom, finisce tutto, si ferma tutto. La mia esperienza è semplicemente questa. Vado in Inghilterra, quindi veramente molto giovane, avevo una mezza storia con un ragazzo che viveva a Bologna, non parlava inglese, non che adesso lo parli bene, ma veramente a quei tempi non spiccicavo una H di inglese. Conosco questo insegnante di tennis croato, un gran bel figaus, bel tipo, molto più grande di me. C'è una notte passionale, quindi non lo conoscevo, sono veramente molto giovane, questo non giustifica, ma poi ho imparato la lezione, per cui c'è, come si dice in inglese, una standing night, ovvero due persone che si conoscono e che alla fine vanno a finire dal verticale all'orizzontale. Già qua ci sono sempre i miei appunti, l'importanza della scrittura a mano. Continua la frequentazione con questo ragazzo croato, e quando io torno in Italia mi vedo anche con il ragazzo di Bologna in orizzontale, veramente una farfalla. Quello che succede, anche se con l'insegnante di tennis croato ci sono state forse 2 incontri, perché poi no, 2 incontri, succede che un sabato pomeriggio, me lo ricordo come se fosse ieri, mi chiama. Quindi immaginati i cellulari, quelli degli anni 2000, mi chiama, comincia a parlare a random, a manetta in inglese stretto, alzando la voce. Io stavo facendo la siesta, mi ricordo ancora che mi sono alzata a metà busto, ho chiamato tutti i neuroni a rapporto, ho detto: adesso te, Fede, qui devi stare con le antenne super alte per capire cosa ti sta dicendo. Praticamente il ragazzo mi stava dicendo che era stato ricoverato d'urgenza al pronto soccorso perché parliamo tranquillamente, gli si erano gonfiati enormemente i testicoli, gli si era gonfiata enormemente la cappella, per cui si è letteralmente cagato sotto, posso immaginare il male, dicendo che all'ospedale in Inghilterra gli avevano diagnosticato la
clamidia e che quindi questa malattia infettiva gliel'avevo passata io e che dovevo andare assolutamente a fare gli esami approfonditi. Ora, io in quel momento ho incassato tutto perché sapevo che avevo fatto la farfallina anche da un'altra parte. Quindi quando ho parlato con le mie compagne di casa, quindi la francese e l'italiana che vivevano lì, che erano molto più avanti di me, quando gli ho detto che non avevo usato nessuna precauzione, mi hanno cazziato, ma hanno fatto bene. Quindi ho prenotato l'appuntamento nel reparto malattie infettive in Inghilterra per vedere, facendo l'esame, se ero veramente io che avevo passato la clamidia, perché il punto è delle malattie infettive, se non usi il preservativo e se invece usi quelle 250 opzioni che ti ho elencato prima, per non rimanere incinta, perché non c'è solo il non rimanere incinta, c'è anche non mi prendo nessuna malattia, sono sullo stesso piano. Vado a questo reparto malattie infettive, c'erano un sacco di ragazze come me, quando entro dentro la dottoressa comincia a farmi il test, stile British, veramente con molto tatto, molto brava, mi comincia a chiedere se il ragazzo col quale uscivo in Inghilterra era il mio ragazzo. E praticamente le risposte erano tutte no. Se avevo usato, se lo conoscevo bene, no. Se avevo usato dei contraccettivi, no. Se ero stata solo con lui, no. E quindi lei mi dice: guarda, tranquilla, facciamo gli esami, perché la differenza è che mentre all'uomo dà sintomo, cioè quello che gli si gonfia tutto, stile esplodo, alla donna non dà nessun sintomo fisico. Quello che succede è che la donna, se si becca questa malattia infettiva di cui non parla assolutamente nessuno, né allora né tantomeno oggi, diventa infertile, non più fertile, quindi hai voglia a prendere tutti i contraccettivi che ti ho elencato. Quello che è successo è che ho avuto la fortuna dalla mia parte, è arrivato il test negativo, quindi non ero stata io a passare al tennista la clamidia. Quando ho avuto il responso in mano del test, ho chiamato il soggetto croato e ho parlato tipo una nativa madrelingua inglese, cioè i miei neuroni erano tutti in fila e a quel punto gli ho riversato io addosso il tutto, dicendo che era stato lui che probabilmente era stato con qualcun altro o prima si era scatenato il tutto, ma che io non ce l'avevo, non ero stata io. Da quella volta dove mi sono sentita veramente, diciamo così, piccola così, e da quella volta è successo che ho fatto sesso, ho avuto rapporti sessuali quando diciamo che ancora ero sul mercato, solo protetti nel senso del preservativo, perché appunto non esiste solo il contraccettivo per non rimanere incinta, ma esiste anche e soprattutto per la donna, perché ricordati, sia che tu sia uomo e quindi sei rispettoso nei confronti della donna, sia che tu sia donna, che il tuo organo femminile, femmina, è interno, quindi tutto quello che entra dentro hai voglia a farlo uscire, ce ne vuole, e spesso non esce, invece quello dell'uomo è esterno e quindi esce. Da quella volta non ho più avuto rapporti non protetti e mi è successo molto spesso, e lì veramente è stata la prova di banco, se veramente avevo capito la lezione, che nella situazione in cui io non ho il preservativo o lui non ha il preservativo, e qui mi ricollego a quello che mi ha raccontato la ragazza italiana che ho conosciuto che vive a Londra, che oggi molto spesso è ancora così, la risposta da parte dell'uomo è: ah, ma tanto io ti conosco. Ora, ci conosciamo tutti e non ci conosciamo nessuno. Dire una frase del genere è testimonia, e questo è un altro tassello di questo video, delle cose che
e voglio condividere con te che puoi imparare. Queste frasi qui testimoniano quanto la persona che stai frequentando, di cui ti sei innamorato, di cui ti potresti innamorare, è il rispetto che ha per te, quanto la persona è consapevole non solo delle malattie, ma di te e della sua energia, della sua consapevolezza. No, diverse volte ho rinunciato, c'è stato il bianco assoluto, perché a questa frase detta mi si sono chiuse non solo le ovaie, mi si sono chiusi tutti i neuroni, mi si è chiuso tutto stile ceniera, perché una frase del genere testimonia come la persona ti vede, qual è il suo livello di consapevolezza, quanto capisce dell'energia sessuale, perché, e questo è un altro insegnamento, spesso la frase che viene detta anche oggi nel 2025 è: ah, ma a me il preservativo non piace. Preservativo! A qualcuno piace fare sesso col preservativo? Nine, non esiste. Certo che è molto più facile che la donna si metta l'aspirare, il cerotto, il diaframma, il bastoncino e altre 2 o 3 cose che ho letto, e la pillola di cui non ero a conoscenza. Certo che è molto più facile. Certo che è molto più facile, ma se la tua consapevolezza dell'energia sessuale, se la tua consapevolezza, evoluzione, apertura mentale, conoscenza di come gira l'energia sessuale è sulla retta via, è giusta, il preservativo non ti fa un baffo. Non lo senti e non lo vedi neanche. Lo puoi vedere se sono preservativi colorati che poi ti suggeriscono una cosa, ma non lo senti, perché sai come far girare, come buttarti realmente nell'energia sessuale. Non parliamo poi delle situazioni in cui ci sono, come c'erano tantissimi anni fa e come ci sono adesso, i rapporti extraconiugali, dove trallallero trallallà, lui o lei hanno rapporti extra, ovviamente in questo caso non sono noti al partner, non usano il preservativo e quando tornano a casa passano tutto al compagno o alla compagna, dipende di chi stiamo parlando. Quindi essere consapevoli nel 2025 di che cos'è l'energia sessuale ti porta, e qui aggiungo degli altri tasselli, non solo a non prendere e metterti dentro diaframma, spirale, cerotto, pillola, perché prova a immaginare che cosa fa fisicamente al tuo corpo. Siccome sei sul canale di Nob, il mondo invisibile, dove ti aiuto, ti faccio vedere la strada per alzare al massimo le tue vibrazioni, per vivere una vita sana, per essere padrone della tua energia, di tenerla in mano come una bolla, come una palla, ok, che ti dà forza. Questo video rientra assolutamente in questo concetto, in questa categoria. Tutte queste cose, tu donna che ti metti dentro, non solo ti fanno male a livello fisico, perché infatti adesso comincia a emergere che le persone che per moltissimo tempo, ai tempi, prendevano la pillola, hanno grossissimi problemi di rimanere incinta. Ma al di là di questo, metterti dentro delle cose, ma anche una semplice spirale o diaframma, che cosa sono in realtà queste cose? Sia per quanto riguarda il tuo essere futura mamma, sia per quanto riguarda il fluire dell'energia sessuale nel modo più naturale e nel modo più giusto possibile. Per quanto riguarda la pillola, e qui voglio mettere sul piatto un'altra mia esperienza, che forse è la cosa ancora molto più gettonata oggi. Quando io l'ho presa, ai miei tempi, l'ho presa per 3 mesi, a parte che avevano questi nomi, Jasmine, Roxanne, che non mi sentivo molto né Jasmine né Roxanne, magari Piera, no dai, scherzi a parte. L'ho presa per 3 mesi, mi sono ascoltata attentamente, ho visto che
in due, mi sono bastate 2 occasioni, sono passata davanti allo specchio, mi sono messa a piangere senza motivo. Io ho preso la Jasmine, l'ho buttata nel bidon house e io la pillola non l'ho mai presa, mai. Non è un caso infatti adesso che in questi giorni si sta parlando in Inghilterra, c'è un grandissimo dibattito del fatto che la pillola del giorno dopo, un'altra roba ancora, pensa che botta, la pillola del giorno dopo sembra che diventi gratuita, quando almeno in Italia, se non erro, al momento si paga. Quindi che altro tipo di botta ti dà questo? Ma non solo a livello proprio di organi, che cosa va a scombussolare, ma va a scombussolare anche tutta la tua energia sottile, perché noi siamo fatti di mente, anima e spirito, oppure fisico, spirito e anima. Quindi tutte queste cose, questi additivi vanno non solo a modificare e a rendere più difficile il funzionamento del tuo corpo umano, in questo caso dell'apparato riproduttivo, ma anche proprio a tutta l'energia dell'apparato riproduttivo, alla tua energia sessuale, che se è la prima volta che arrivi su questo canale ho spesso detto, e lo ripeto anche questa volta, che è l'energia più forte che hai, quella che sei in grado di passare da quando sei in orizzontale, fai l'amore, in verticale, che non è l'orgasmo verticale da trapezista, ma l'orgasmo, l'eccitazione, l'adrenalina, la passione in tutta la tua vita quotidiana. E se utilizzi tutti queste cose che ti bombano dentro, sia che siano oggetti, sia che siano proprio prodotti chimici, non sei in grado di utilizzare l'energia sessuale come natura t'ha fatto, come natura vuole. L'importanza di utilizzare il preservativo, che nella maggioranza dei casi è la cosa più sicura che fa meno male, a meno che proprio non ci sia la sfiga che si rompe o rimane dentro. Quindi l'importanza di utilizzare il preservativo sia a livello proprio fisico, soprattutto per la donna, sia a livello di come riesci a utilizzare la tua energia sessuale, perché non c'è nessun additivo interno chimico, perché non c'è niente dentro la donna che non sappiamo bene in realtà che cosa, che non sappiamo molto bene, non siamo più sicuri di molte cose. Se usi il preservativo e appunto alla parola preservativo rimane tutto in bianco, perché l'uomo si blocca, perché l'uomo dice ma io ti conosco, quando tu magari sì lo conosci, però la sera prima hai fatto una cosa con un'altra persona che hai conosciuto last minute, che non ha mai fatto, e non hai il coraggio di dirlo al ragazzo che ti ha appena detto ma io ti conosco, come lui che ti dice io ti conosco, no? Tu in realtà lo conosci a lui, quindi non ti fare fregare dal buonismo, dal perbenismo, perché un uomo che dice questa frase a una donna ha pochissimo livello di consapevolezza, sia sua sia dell'energia sessuale. Se tu utilizzi come contraccettivi qualcosa che ti infili dentro e quindi sei trallallero trallallà, sfarfalli e ti becchi una malattia infettiva come la climidia, se ti va male, allora sì che rimani infertile per sempre. Quindi consapevolezza nel momento in cui c'è l'atto sessuale. Facendo un riassunto di quello che abbiamo trattato in questo video, abbiamo diversi insegnamenti. Il primo insegnamento è che se sei veramente consapevole della tua energia sessuale, di come funziona il tutto, non ti metti, tu donna, niente dentro. Neanche il preservativo, che va molto di moda adesso, femminile, di cui ti ho parlato prima, ti ho accennato, e che io avevo visto nel 2007 solo in Africa, al confine tra Sudafrica e Mozambico. Se sei consapevole della tua energia sessuale, non ti metti dentro niente, sia per una questione fisiologica tua, del tuo apparato riproduttivo, perché non sappiamo bene che cosa succede, sia per una questione dell'energia sessuale, l'energia sottile, l'energia più forte che hai, che sei in grado di
buttare fuori in tutta la tua vita. Il secondo insegnamento: non ti fare fregare dal moralismo e dal perbenismo, della frase di lui che ti può dire ah ma io ti conosco, quando magari in realtà non ti conosce così bene, perché ci sono delle parti di noi che magari non vogliamo raccontare, non vogliamo dire. Stessa cosa lui, non sai mai chi c'è dall'altra parte, soprattutto quando conosci qualcuno di nuovo o che stai frequentando, quindi non ti fare fregare dal perbenismo o dal buonismo, perché questo denota che il tuo livello di consapevolezza generale è molto basso. È chiaro che ci sono situazioni in cui magari una volta il preservativo ce l'hai tu e una volta il preservativo ce l'ha lui, ma se stai frequentando una persona da un po' e il preservativo ce l'hai sempre tu, questo ti fa capire ancora una volta, e siamo all'insegnamento numero 2, il livello di consapevolezza dell'altra persona. Quindi attenzione, no? Perché su questo canale trovi un sacco di video in cui si parlo dell'importanza dell'atto sessuale, che non è un atto fisico, è un atto sacro, e di che cosa succede se non scegli il partner giusto, che non è sulla tua stesso livello di consapevolezza, ti può notevolmente infettare a livello di energia sottile. Se utilizzi il preservativo invece di tutte le altre cose che abbiamo elencato prima, che sono interne, eviti le situazioni di beccarti quelle malattie infettive che davvero ti rendono non più fertile. Quindi hai voglia di aver usato il diaframma, il cerotto, il bastoncino, eccetera. Questo è il terzo insegnamento. E il quarto insegnamento è quello che appunto alla parola preservativo, che tutti si bloccano, ok, la parola preservativo, perché non c'è nessuno al mondo a cui piace il preservativo. Non c'è. Se c'è, scrivimelo nei commenti. Se sei proprio tu, uomo o donna a cui piace, scrivimelo nei commenti. Il quarto insegnamento è che quando sei consapevole di che cos'è l'energia sessuale, di come farla girare veramente bene, il preservativo non lo senti più. A proposito di preservativi, ti lascio un link, qui è un link affiliato di, non so se li hai mai provati, preservativi colorati che hanno anche un odore, e adesso ci sono 3500 tipi di preservativi, cioè il mondo è andato avanti notevolmente, ma quelli colorati che hanno come odore quello del frutto, dei diversi frutti a seconda del colore, può essere un'esperienza, se non l'hai provata, molto interessante. È un link affiliato, quindi io prendo una miglior percentuale, a te non credo che cambi niente. Benvenuto alla fine di questo video sul canale di Nob, il mondo invisibile, in cui ti porto alla scoperta di come vivere al meglio la tua vita utilizzando tutta la conoscenza, potenzialità, energia che hai per, come in questo caso, vedere le cose dalla prospettiva giusta e salvarti letteralmente la vita. Questa è la terza puntata. Metti il turbo alla tua energia erotica. C'è un video che devo fare e l'ho citato anche sulla puntata precedente, la numero 2, in cui ti farò vedere un modo in cui puoi mettere in circolo la tua energia sessuale dopo che hai fatto all'amore, e quindi mandarla in circolo, ma anche quando ci sono dei periodi in cui non fai l'amore, per buttare fuori tutta la tua energia sessuale. Qui in descrizione trovi delle guide gratuite, guida di Miss Beirut, che potrebbe tornarti utile se decidi di andare in vacanza e di scoprire il Libano, visto che in questo ultimo anno se ne è parlato moltissimo. Per fortuna è un paese in cui il mondo invisibile e la passione e la carica erotica è altissima. 3x3 ti innamori ogni 3 secondi. Trovi delle altre guide sempre su come sbloccare la tua creatività, che è assolutamente legata all'energia sessuale, e a come imparare a fare l'amore divinamente, ovvero sentirti uno con il tuo partner. Ti lascio tutto qua in descrizione, ti lascio un altro video qui e noi ci vediamo all'ultima puntata della serie Metti il turbo alla tua energia erotica, che sarà, spero, veramente molto divertente. Grazie di essere passato di qui, alla prochaine, ciao ciao!